la voce. Allora, intanto io vi ringrazio tutti e mi ha fatto molto piacere che siate qui e venuti numerosi. So che sicuramente per moltissimi dover garantire la propria presenza oggi ha significato un sacrificio, perché per impegni di lavoro, impegni familiari, le lezioni al maneggio, insomma capisco che vi siate dovuti organizzare e quindi di questo io vi sono molto molto grata. Del resto è anche vero che questa giornata è una giornata importantissima. Perché? Perché oggi avete voi la parola, oggi avete voi gli strumenti per esprimere chi dovrà sempre in un lavoro di squadra condurre questa grande barca. Io faccio questa metafora, diciamo associo la nostra meravigliosa regione a una grande barca e questa barca viene spinta in avanti verso il raggiungimento degli obiettivi. Sapete perché? Perché ognuno di voi ha un remo e con questo remo deve dare una spinta in avanti, a prescindere che sia uomo, sia donna, sia ricco, sia povero, sia forte, sia debole. Ognuno deve dare il proprio contributo. Ecco perché questo momento, questa giornata è così significativa. Poi devo anche dirvi che sono contenta che sia arrivato questo giorno, perché in questi 2 mesi il mio impegno nel visitare quasi tutti, ho visto quasi tutti i circoli, li ho visitati, ho parlato con moltissimi di voi e tutto questo per me è stato di un'utilità straordinaria perché sì, è vero, l'ambiente lo conosco bene, ci sono qui dentro, come sapete, da anni, però il dialogo diretto che ho avuto con ciascuno di voi mi ha dato la possibilità di capire meglio certe problematiche e di capire attraverso il confronto con voi quali potranno essere gli interventi necessari, quelli veramente adeguati, utili, quelli che servono. E quindi anche per questo per me è stata un'ottima esperienza, ma è stata anche un'esperienza di vita, perché sicuramente in questi 2 mesi in particolar modo le difficoltà, il cammino è stato un po' in salita, ho dovuto superare qualche ostacolo, non molto naturale a volte, però nella vita bisogna mettersi in gioco, perché è solo così che si cresce, così che si evolve. Dal superamento delle difficoltà si migliora. Io amo questa regione e questa regione siete tutti voi. L'ho già detto, l'ha detto anche il dottor San Martini prima, ed è una regione che sicuramente ha tantissime risorse, questo l'ho detto negli incontri, lo sappiamo tutti, ma il fatto di saperlo non è sufficiente. Bisogna trovare il sistema per far emergere, per confermare, per far crescere una regione come questa che ha la potenzialità per diventare la miglior regione in Italia. Io ne sono convintissima, già siamo sulla buona strada, ma si può fare ancora meglio, con il contributo di tutti voi. Questa regione ha sicuramente, come in tutte le circostanze, dove c'è una collettività che partecipa, dove c'è una collettività che deve essere coinvolta. Però c'è bisogno sempre di un leader e io credo che un buon leader, per citare una frase che mi piace tanto di Gandhi, che dice: il leader non è colui che si impone, ma è colui che ha le capacità, i requisiti necessari per meritarsi la fiducia di tutti. E quindi in tutte le circostanze mi auguro che ci sia un leader capace, con il vostro aiuto, di far esprimere il meglio che questa regione
ha. È inutile che io mi soffermi su altri aspetti, perché nel corso delle presentazioni che io ho fatto nei 3 incontri ho già dato, per quanto per sommi capi, indicazioni di quella che è il mio, diciamo, progetto per un Veneto nuovo, per una svolta che si può dare al Veneto, per un Veneto migliore, in poche parole. Quindi io vi ringrazio, vi auguro una serena votazione e, che dire, viva lo sport, viva il Veneto, viva lo sport serio.